Stamattina alle 10 in Via dei Fiori, virgola. Nella notte a casa di tolleranza, virgola. La notte a casa di tolleranza, virgola. La notte a casa di tolleranza, virgola. Che lavoro fa, fidanzato? Uè, beh, si può sapere che lavoro fa, stai fidanzato? Commercio. Amore, amore, perché fai la puttana? Caruso, sentito? Scusa, eh. Ma te in un casotto ci sei mai stato? Uè, te, ma... Cos'è che vuoi spaventare a me? La fatica sprecata, guarda. Perché io di paura ce ne ho tanta, ma tanta. Che neanche te ne immagini. Oh, cugino, se si darmi sveglia e se si fotte rimettersi le bracche, si va via, gli è tardi. No. No. Ma come no, caso? Si. Che accidenti fai? Ma va bene a fare l'amore con la tua tripolina? Così dopo un paio di giorni di ginastica vedrai. Che bella mano ferma che avrai. Non ci avrà neanche più la forza di tirar su la rivoltella. Ma vai, vai. Non ci voglio parlare con te. Ma con la canicola la sciura dice che in giro ci sono soltanto dei gatti. Canto per chi non ha fortuna, canto per me. Basta! Ma che cos'è? Dove siamo? Ma in un casino, madame. Ah, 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 ah. Contro chi è ricco non lo sa, chi sporcherà, la verità. Cammino intanto la rabbia che mi fa, penso a tanta gente nell'oscurità. Alla solitudine nella città, tra le illusioni dell'umanità, tutte le parole che ripeterà. E canto per chi non ha fortuna, canto per me.